è legata e l'onda la fa sbattere sulla nave. Veramente, non ci credi? Vieni a vedere. Guarda, vieni. No. Questa barca non è nostra. Ma è la barca di mio marito. Quello mi ammazza. È venuto a cercarmi. Il vestito. Dov'è il mio vestito? Dov'è? Dove vai? Torno subito. Dove vai? Aspetta. Torno subito. Non te ne andare. Vestirmi. Solo no. Ma che caffè me è questo? Mamma mia, quanto mi fa male, Fabio mio, la gamba, da morire. Da morire mi fa male. Andro! Da soffrire le vene dell'inferno. Andro! Quanto mi fa male. Signora Moody? Signor Aldo! Ma che fai? Mi fa male, la notte non dormo mai. È venuto suo Andro. No, ma qua su pigli freddo, avanti, ritornatene giù. Ma c'è Andro, è la sua barca quella. Shh. Perché devo parlare piano? Sono tutti, andiamo giù, ti accompagna. Ma dov'è Andro? Non lo so, te l'ho già detto. C'è la sua barca lì. Andro! Va bene, Andro sta qui, ma non gridare, non ti agitare tanto. Non mi faccia più, non con la pomata. No, eccola lì la signora. Mangia la pomata, mi mette il cappello sulla testa e non lo vedi. Ma lo vedono gli altri e sei fregato. Mi spegne la luce. Andro! Maledizione! Ehi, ma mia moglie! No, stai sognando, vieni qua, cucciolo. Dove sei, Andro? Reno, la sento, se ne vada, stia giù. Ma mamma, dove è la cagarella? Ma ora gli facciamo uno scherzo. Vieni, sdraiati qui, presto, scommetto un milione che non ti riconosci. Va bene, guarda. C'è mio moglie. Non sei uscita per niente. Ma tu sei bello, un grosso affare, un affaronissimo, no, una cosa che la renderà miliardario. Ha mai sentito parlare dell'uranio? No, non fa niente, per me l'isola ne è piena. Intanto mandiamo la signora a divertirsi, che ne dice? La cagarella, tutta acqua. Cagarone. Che sei venuto a fare qui? Nuda come un verme davanti a tutti. Eppure io t'ho vista mai così. Avanti, cammina. A casa facciamo i conti. E cammino, comincio subito. Perché ti sei fatta mettere così? Svergognata! Sì, hai ragione, ma non farmi male! Male? E io t'ammazzo! T'ammazzo! Capisci? Porca, zozzona, schifosa, vigliacca! Sembra una puttana, una ballerina! Andrò, si calma, la prego! Era una contadina quella là, una maglietta. Capisce? Si è bagnata il vestito. Era una contadina, una contadina. Chiede a Paola, vero Paola? Cornuto! L'hanno viata e l'hanno cornuta. E tu chi sei? Con chi stai? Ascolta che facevi a pompa. Come sei profumato. Sei magnifica. Poi? Però questa mugre poteva starsene zitta, non ti pare?
Ma io lo ammazzo! Verrà quello che gli faccio! Vieni, vieni con me, che aggiustiamo tutto, entra! Vieni, te la aspetta. Io gli uomini li conosco. Mi lascia andare, stupida! Mi lascia andare! Ora basta, ti prego! Meglio stanotte con un coltello! Ascoltami, sta zitta! Bella, io non volevo che tu andassi. Tu devi capirmi, Bella. Aiutami. Ti faccio vedere io. Dov'è il mio vestito? Dopo, il tuo vestito dopo. Ora senti tutto quello che ti devo dire. Andro si è comportato veramente da porco e tu ti devi vendicare. Porco. Sai che cosa vuol dire vendicarsi? Ah, certe donne non lo sanno fare. Sono stupide schiave degli uomini. Ma tu sei una donna intelligente, in gamba. Sei una donna magnifica. No, vattene. Vattene, che vai cercando da me. Beh, ma non fare la bambina. Parliamoci da donne, seriamente. Ora ti do qualcosa da bere. Ho bevuto troppo. Mi avete fatto bere troppo. Mi sento tutta stordita. No. Stai tranquilla, questa è solo acqua. Bevi, dopo parleremo. Bevi. Bene. Ma che dovevo fare? La trovo nuda. Non l'avevo vista mai così. Le donne bisogna bastonarle. Lei però aveva ragione. Quella le fa sentire tutto. Ma io però stasera, col bastone. E me l'ha date tante. Che la fenne è chi quella là? Così, davanti a tutte. Un uomo ci sfigura. Anche se si è divertito un po'. Ma dove è andata? Dov'è? È andata a vestirsi. Aldo! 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 Aldo? Aldo, vieni qui. Aldo si sta annoiando. Vieni. Ma come? Con due donne... Quella è la Fennec, quando era giovane. Io, sarà. Tu sei un bel... Claudia, la Fennec. Hai avuto una bella fortuna. Ma lo sai che ora che abbiamo scoperto quest'isola non la lasciamo più? No, È un paradiso questo. Prima che arrivino i soliti turisti... Stefania Corona. Tanti albergoni di cemento, restauriamo le case, il paese diventa vivo. E dentro tutta gente, miliardaria, capisci? Milioni di dollari. Dall'altra parte dell'isola c'è una grotta mare che sembra tutta d'oro. Lo sai? Ecco, bravo. Via Paolo come la grotta, preparate un progetto. Ma dove vai? Torno subito, per i ritorni. Per i ritorni. Il bolliste. Adesso. E io non posso fare più niente, te la faccio stare in piedi, te la faccio camminare. Quando un uomo ti tradisce, hanno tradito anche lei, che ti porta a me è il gran dolore che mi fa, non mi posso più fare niente. E tu non sai niente, vivi con le capre e le galline, e anche quella bestia di tuo marito non sapeva niente, ma ci ha provato gusto lo stesso a tradirti. Ma lo so, tutti i sono fatti così. Come ma oggi devi portare la roba da mangiare, amore, non è venuto. Ha detto lì che domani o dopodomani, domani, ieri è passato, oggi la devi portare. Mo domani può darti la porta, Tania mi ha detto che non si sa se viene, è cascata dalle scale. Non sa se viene. Sta a lavorare là, Moreno, non può fare avanti e indietro, no? Lo so. Mica c'è sempre il giorno che fa avanti e indietro, no? Lo so. Fa avanti e indietro, so. Mattina a sera, Mi sono i soldi per benzina, da oggi a qua, ha capito fa? Ha capito tutti i giorni, Ha capito? Ma quanto è brutta quella? Non puoi andartene senza salutare Tony, almeno c'ha. Certo che Andro se lo meriterebbe. Allora, Lungo, quanto è brutta, mamma mia. Proprio brutta, Bene, ci hai provato, la volevi collaudare. Ma che ne sai, sciagurato? Che ne sai? Scusami, Moody. Va via!
Senti, quello è mezzo ubriaco. Paola se lo spupazza, io gli racconto le favole, ma lui insiste e continua a pensare alla moglie. E tu continua a raccontare favole. Lo capisci da solo, no? Che questo è un momento molto importante per Tony. No, devi venire anche tu, è molto meglio. Sei più brava di noi, sei la padrona, lo metti in soggezione. Ah, lo vedi che va meglio? Fra un po' vengo. Aldo, Woody, Aldo, cosa fate qui? C'è Andro che vi sta cercando. Oh, caro Andro, come va? Cercavo me. Ah, beh, dai, giù che dorme, lasciala stare tranquilla, vi calmate e poi... Bisogna andare a casa. Sono sederti qui. No, su, Andro, vieni. Andiamo. No, voglio stare qua. Essere una bottiglia. Uno, due e tre. Parla. Facciamoci un pranzo, andiamo. C'è il pesce che lui ha portato. Sì, andiamo, su, andiamo. Oh, sono buone queste. Ma che cosa viene a fare qui? Stai di là. Mi interessa. Poi tanto quello sbronzo. Ma lì c'è la moglie.